Salve Sto cercando mia moglie Un attimo D'accordo Ok Ok Se deve succedere qui allora Deve succedere qui Non ti permetto Di sbarazzarti di me Cosa mi rispondi? Un tempo era la mia specialità lo sai Ero bravo in salotto Mi mandavano a casa Io li convincevo E ora io proprio Non lo so Ma stasera Per il nostro progetto Per la nostra società È stata una serata Molto importante Una serata Molto Molto importante Ma non era completa Non era neanche Lontanamente Avvicinata A una qualsiasi possibile Completezza Perché non potevo Condividerla con te Non sentivo La tua voce E non potevo Ridere insieme a te Manca mia Mi manca mia moglie Viviamo in un mondo Un mondo Cinico E lavoriamo in un ambiente di persone Fortemente competitive Io ti amo Tu Tu mi completi E io dovevo proprio essere Smettila Sta zitto Mi avevi già convinto al ciao Mi avevi già convinto al ciao Sapete Questo è il miglior gru E l'autoposcienza In cui sono stata Sì